La testa gira, salta altrove. Stralci di viaggi passati la follano, infliggendomi acuti dolori di spilli. Ricordi diversi mescolano le azioni in un turbinio. La mente è duale sopraffatta, chiudo gli occhi ma pennellate di memorie passate seguitano a schizzare, come tentativi di un folle pittore dalla tavolozza infinita. Ma troppo, sento la mia testa premere mentre Elma giocherà con una mosca. La sua grossa zampa sfiora l'insetto in una danza incoerente e incerta. Ma Elma non è qui, è solo una proiezione dei tanti mondi. Ne capisco l'evidenza nel momento in cui i ricordi mollano la presa, permettendomi di notare i contorni indistinti della sua figura. La cosa più vicina a un fantasma che abbia visto finora. Grazie per la visione! Grazie! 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 Grazie!